Trovo un video che ti faccio. Si sente? Di chi è? Mia! Non sono a Mima. Chi è che mi faceva il sinistro? Danilo! E lei! Mi rompisco! Lei si! Ma io ce la faccio piena di birra. Ce la faccio piena di birra. Ce l'ha dietro, ne? Dietro. Mi piace la nace in Dino. Organizzazione zero eh? Si! Guarda che focchierillo che abbiamo fatto noi. Giù ce l'ha nace in Dino. Si era diverso. Giorgio ce l'ha nace in Dino. Giù ce l'ha niente. Si la c'è niente. Si la c'è niente. Sì la c'è niente.